Oroscopo del giorno, giovedì, 7 novembre 2024 Ariete Amore La tua spontaneità rende speciale ogni momento con il partner, lascia che l'intesa cresca naturalmente. Lavoro Oggi prendi decisioni rapide che fanno la differenza, segui l'istinto, porterà risultati positivi. Toro Amore La serenità ti avvolge, creando un clima di comprensione con chi ami. Goditi ogni attimo insieme. Lavoro La tua determinazione è in primo piano, rendendoti capace di superare ostacoli e raggiungere obiettivi. Gemelli Amore L'allegria conquista la tua giornata, un gesto inatteso può ravvivare il legame col partner. Lavoro Le tue idee brillano, portando freschezza a un progetto importante, il team apprezza il tuo contributo. Cancro Amore Sensibilità e dolcezza caratterizzano questa giornata, dedicati ai piccoli gesti che rafforzano il legame. Lavoro La tua dedizione è evidente e ti porta verso nuove opportunità, si è aperto a proposte interessanti. Leone Amore Oggi ti senti irresistibile e il tuo partner ne sarà affascinato, sfrutta questo momento di sintonia. Lavoro Lavoro Prendi l'iniziativa in modo naturale, la tua leadership sarà apprezzata da chi ti circonda. Vergine Amore Amore Sincerità e stabilità rendono il legame più forte, oggi apprezzi la tranquillità e la reciproca fiducia. Lavoro Meticolosità e dedizione ti permettono di raggiungere traguardi importanti con facilità. Bilancia Amore Un'atmosfera serena ti permette di aprirti con chi ami, rafforzando la complicità. Lavoro Collaborare è la chiave del tuo successo oggi, le alleanze professionali si rivelano molto utili. Scorpione Amore La passione è intensa e la connessione col partner si rafforza, vivi il momento con entusiasmo. Lavoro Lasciati guidare dall'intuito nelle decisioni, sarà il tuo miglior alleato per risolvere questioni complesse. Sagittario Amore La tua energia positiva rende la giornata speciale, condividi momenti avventurosi con chi ami. Lavoro L'entusiasmo ti spinge a cercare nuove prospettive, cogli ogni opportunità senza esitazioni. Capricorno Amore La tua sicurezza emozionale dà forza al legame, dà apprezza la stabilità e la compagnia del partner. Lavoro La perseveranza è la tua arma vincente oggi, con calma, ottieni risultati solidi e duraturi. Acquario Amore Originalità e sincerità rendono la giornata interessante, sorprendi il partner con un gesto inatteso. Lavoro Le tue idee fuori dagli schemi catturano l'attenzione, proponile con fiducia e apertura. Pesci Amore La tua sensibilità ti avvicina al partner, è il momento ideale per esprimere emozioni profonde. Lavoro Usa la tua creatività per affrontare una sfida, il tuo intuito ti guiderà verso la soluzione perfetta. Se il video ti è piaciuto, metti mi piace, iscriviti al canale, e condividi sui tuoi social preferiti. Grazie La tua sensibilità ti avvicina al canale, è il momento ideale per affrontare una sfida. Grazie La tua sensibilità ti avvicina al canale, è il momento ideale per affrontare una sfida. Grazie